A Reggio Calabria, dietro le quinte della Notte delle Sirene, abbiamo coinvolto alcuni testimonial su un tema che ci tocca da vicino, il Sud. Ti faccio la domanda più difficile che ti possa fare. Oddio, allora non me la fare. Io se sei preparato. Vediamo. Cos'è per te il Sud? È la vita, è il mio essere, il mio io. Basta, io sono del Sud, non riesco ad essere altrimenti. Il Sud dell'Italia è importantissimo perché c'è la maggior parte del patrimonio culturale italiano e poi abbiamo un mare fantastico, pulito, delle spiagge curatissime, della gente calorosa, affettuosa. Ogni volta che vengo qui sto benissimo, c'è un'aria sana, un'aria pulita e soprattutto la positività della gente che mi fa sentire bene. Beh, il Sud è la mia patria, io sono castellano di cognome, perciò da dove vengo. Anche se ho la mamma di origini francesi, il mio babbo proviene da queste parti, da queste zone. Il Sud è oltre il calore, oltre la capacità di capire il mondo, è la culla del mondo. È colui che comunque ha nel suo corpo, il Sud sia geografico che fisico che umano, il DNA del mondo. Per me rappresenta l'amicizia. Cos'è per te il Sud dell'Italia, il Sud del mondo, il Sud in generale? Ma il Sud è intanto mare, che è una delle cose che amo di più. Il Sud è terra aspra e generosa allo stesso tempo, per cui è contraddizione. Questo vuol dire movimento, vuol dire vigore, vuol dire vita. Che importanza ha il Sud per te? Beh, ha molta importanza, per tante ragioni. Allora, prima è l'amicizia, poi la seconda è il lavoro, perché lavoro tantissimo in tante feste del Sud, per cui per me è importante proprio il contatto con la gente. E tanti, tanti posti sono al Sud. E poi per me, se devo dire cosa mi viene in mente, se penso al Sud subito, sole, mare bello, questa è l'immagine che ho del Sud. E poi il Sud sono storie, storie italiane bellissime, storie forti, storie romantiche, di passione. Sud è il cuore, secondo me, del mondo, è quello che fa pulsare il resto d'Italia, insomma, poi alla fine arriva da qua. È musica, è ritmo, è bello, il Sud è calore. Il mare, la gente, come siamo fatti noi. Il Sud è, siamo noi, io dentro sono Sud. Ilenth, siamo noi. Ilaeda, siamo noi. Ilulsioni.